attenzione, colpo di testa e gol di Zidane, il primo gol di Zidane a questo mondiale, 27esimo del primo tempo, Zinedine Zidane. Zamorano molto forte di testa, attenzione, gol da parte di Roby Baggio che ha beffato sul primo palo Buffon al 36esimo del primo tempo. Ancora un calcio d'angolo battuto dai tedeschi, colpo di testa di Seeler e la palla è in fondo alla porta. Ha pareggiato Seeler 3-3. Gira Vieri, aspetta l'inserimento di Cordova, poi Seedorf per Recoba, in profondità Recoba, prova ad andare Recoba, 1 contro 1, vuole tornare sul sinistro Recoba, al centro c'è Vieri, cross per lui, Vieri, Christian! Vieri, 2-0! Chelsea che si porta in avanti, lo fa con Di Matteo, scatta Hughes, prova Di Matteo, rete immediata, 43 secondi sul cronometro. Mentre viene avanti Conti, Rossi, gol, raddoppio di Rossi. Splendida azione di Conti. Segna anche non ci credo. Totti ha rischiato l'impossibile, ha testato. Poi lotta con Antonio Filippini, appoggia Recoba il suo sinistro, grande gol di Recoba, pareggio dell'Inter, grande gol di Recoba. Concesao arriva al traversone con il destro, ribattuto, prova ad arrivare a Moruso, fa prima Seedorf, buona la finta di corpo, vuole qualcuno dentro, tutte le punte di Seedorf! Seedorf! Un gol pazzesco, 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 sentiamo l'urlo di San Siro. Numerico per l'Arsenal, arriva anche Paramatti, Bergkamp e lo ha chiuso praticamente Montero, ancora Bergkamp, bello il pallone per Ljungberg ed è il gol del 3-1, gran giocata di Dennis Bergkamp.
Potrebbe partire il cross, palla buona. Gol di Bressan, un gol incredibile in acrobazia. La Fiorentina. Vieri, palla sul sinistro, il tiro è ribattuto, poi Vieri va alla caccia del pallone e poi c'è il tiro strepitoso da parte di Nedved e la Lazio è in vantaggio, 36esimo del secondo tempo. Ancora una caparbia azione di Vieri che ha conquistato il pallone e ha consentito a Pavel Nedved di culminare il gol. Eccolo il cross per Casiraghi in acrobazia, rete! Che gol! Gigi Casiraghi è il 2-0 per la Lazio. Gigi Casiraghi esplode tutta la sua rabbia repressa in questo inizio di stagione. Voleva giocare il derby, voleva segnare un gol. Allontanato il tiro di Domenghini, raccolto da Rosato. Domenghini ancora. Tiro di Domenghini, Riva, rete! Rete di Riva al 13° minuto del primo tempo. Combinazione Rijkaard Van Basten è 4-0. Batte di Livio, attenzione a Del Piero, rete! Alex Del Piero, la Juventus va in vantaggio al 36esimo del secondo tempo, Juventus 1, River Plate 0. Attenzione Sosa, c'è Young, tocca per lui, Young, resiste Young, pallonetto ed è rete, Vin Young, pallonetto delizioso, l'Inter scaccia gli incubi con il gol di Young. Maradona viene raggiunto da Hartmann, Maradona poi serve Careca, gol del Napoli, grandissimo, il Napoli in contropiede, Careca servito da Maradona, è un trionfo, 17 minuti della ripresa, gol del Napoli con Careca.
schiacciano un po' i nostri difensori, vedete che non riescono ad allontanare il pallone, colpo di testa e gol di Salas ancora. Lancio lunghissimo in direzione di Zola, il controllo, il tiro e il gol! Il tiro e il gol da parte di Zola. Ancora una iniziativa, attenzione, la palla è per Baggio e gol di Roberto Baggio al 43esimo del secondo tempo. Proprio Roberto Baggio rimette in parità le sorti di questo confronto. Il lancio verso Rossi è in buona posizione, Rossi ha respinto il portiere, ancora Conti, Cabrini, gol, raddoppio di Cabrini 2-0. Capello fa galoppare Chinaglia sulla destra. Giorgione sbilancia con una finta a Moore ed esplode un gran destro. Shilton ribatte, Capello in agguato, mette dentro, 1-0. Vediamo Trecciok, non ce la fa a superare Jugovic, pallone recuperato da Sousa, lancio stupendo per Del Piero in posizione regolare, avanzata di Del Piero, 1 contro 1 con Kohler, ancora Del Piero, cerca lo spazio per il tiro, ancora Del Piero e il suo pallonetto, un gol stupendo, un gol incredibile da parte di Del Piero. Alessandro Del Piero pareggia, anzi segna un altro gol e porta in vantaggio la Juventus. Attenzione, nuovo calcio d'angolo, nuovo buccio, colpo di testa e gol incredibile, Solskjaer 2-1 per il Manchester, in un minuto capovolge tutto, incredibile.
tira Bulgarelli, tocca per Fogli, rete, ha segnato Fogli, Bologna 1, Internazionale 0. Corner di Dossena, la respinta della difesa del Lecce, poi arriva Moreno Mannini ed è gol! Gol di Moreno Mannini! No free kick. And here's Jensen! Oh, what a strike from John Jensen! Ancora Costa Curta, siamo al 22esimo minuto, la palla è per Rijkaard lanciato da Van Basten, Rijkaard davanti a Silvino e fa gol. Ecco Vignola, prova a destreggiarsi, ancora Vignola, se ne va, tiro, gol! Gol di Beniamino Vignola! Batte lungo Torricelli, posizione regolare di Vialli al tiro ed è gol! Grandissimo gol di Vialli al 33esimo del primo tempo, magnifico gol di Gianluca Vialli. Attenzione del Lazio, ci prova di sinistra, spinta di Thuram, poi arriva Almeida ed è un grandissimo gol quello di Mattias Almeida, Lazio in vantaggio, esterno destro micidiale di Mattias Almeida, che gol! Riva, rete! Rete di Riva! Hahn e l'Olanda passa in vantaggio con un tiro da 40 metri di Hahn.
parte Tino Sbriglia, gol! Immobile Rossi, Parma in vantaggio, Tino Sbriglia su punizione. Lancio di Moriero per Ronaldo, rete, il raddoppio dell'Inter con Ronaldo. Ronaldo a battere questo calcio di punizione molto lungo per Zamorano che gira bene al centro, attenzione, il destro, violentissimo, e lo spettacolare gol da parte di Zanetti, gol stupendo di Zanetti. Passaggio, arriva Purnic, pareggio di Purnic, pareggio Purnic, 2-2. Purnic ha restituito alla Germania il gol del difensore Snellinger e siamo ancora sul 2-2. Lungo Platini, la palla per Briaschi da Boniek, prova ad involarsi Boniek davanti a Grobelar, il tiro, la conclusione, gol di ZB Boniek, e quando siamo al 40°. Però la Norvegia si è aperta, attenzione, Vieri, tiro, sì, grande Vieri, grandissimo Vieri. Ha segnato in tutte le gare fino adesso, questa è la nostra fortuna. Owen, controllo con il tacco, va via da solo l'attacco di Chamot, ancora Owen, l'Inghilterra in area, Owen, splendido gol per il gioiello 18enne.
forse ce la fa Bergkamp, e infatti è così, e infatti è così, e infatti è così, ancora una volta l'Olanda, incredibile. Lancio poi profondo per Zamorano, attenzione Ramorano e gol dell'Inter dopo 4 minuti, passa in vantaggio Zamorano. Lancio di Costa Curta, la torre di Simone Papen, straordinario gol di Jean-Pierre Papen. Altafini sempre sorvegliatissimo, ecco Rivera ha tolto la palla a Raul, ha servito Altafini, solo davanti al portiere. Respinge Costa Pereira, rete, ha segnato in questo momento Altafini, 2-1 per il Milan. Insiste il Bologna nella sua azione offensiva. Manovra Fogli, si piazza Nielsen, riceve, rete, raddoppio. Ancelotti destro, gol! Grandissimo gol di Ancelotti! Punizione per l'Ajax, pallone in mezzo, Cruyff, gol di Johan Cruyff. Gol di Johan Cruyff, gol dell'Ajax. I meant to buy you flowers and Valentine's, it's true, I thought you knew, it just slipped my mind again. Recibió cesión del Caucio Tardelli y un gol en frío que puede representar mucho para las aspiraciones de los rojiblancos. Roberto Baggio, però è marcatissimo da Jankov, si fa vedere Roberto, si gira bene, converge, la palla è sul destro e c'è un grandissimo gol da parte di Roberto Baggio. It just slipped my mind again. When I got back home, I was not alone, and I guess I made a mess of everything. It's not that I don't think about you, I'm not trying to pretend I'm someone you should know about, my friend. I'm in love with a different Pallone verso Roberto Mancini, ancora Mancini, il suo traversone, Vialli, gol, raddoppio della Sampdoria, Gianluca Vialli, raddoppio della Sampdoria, 2-0, Gianluca Vialli. La
palla è ora per Nesta, prova sulla destra la Lazio con questo lunghissimo lancio sul quale Vieri ha uno stacco strepitoso, gol eccezionale da parte di Vieri. Palla Gigi De Agostini, Zico, triangolo, ancora Zico al limite dell'area, altro triangolo al volo e gol di Zico. Artur Antunes Coimbra, Zico, gol. Un minuto e 40 di recupero. La rimessa in gioco di Held. Grabowski riesce a effettuare il cross ed è il pareggio di Schnellinger a 2 minuti oltre il tempo regolamentare. Un recupero clamoroso concesso dall'arbitro Yamazaki, il pareggio tedesco ad opera di Schnellinger. Rivediamola questa azione, purtroppo la dobbiamo rivedere. Vedete l'azione di Grabowski, il suo cross e Schnellinger che batte Albertozzi. Si va quindi ai tempi supplementari. Altobelli, si gira Altobelli, perde palla all'intervento di Baresi, Virdis ancora da destra, possibilità di traversone, eccolo Hadley, sovrasta Collovati e Milan in vantaggio, gran gol di Mark Hadley. L'anticipo di Moriero che ruba il primo pallone, attenzione, e Ronaldo giudicato in posizione regolare, attenzione Ronaldo, salta anche Marchegiani e mette dentro il 3-0. Di Buda ha saltato il generosissimo Domenghini, poi va a terra anche Li Buda su intervento di Riva. Rivera la palla, servito Domenghini sulla sinistra, Riva, tiro ed è gol. Riva ha segnato 3-2 per l'Italia. Sta per scadere il primo tempo supplementare, 3-2 ha segnato Riva. Una partita drammatica e incredibile. Abbiamo rivisto il tiro di Riva, Maier non ha potuto nulla contro il fendente diagonale di Riva. 3-2 per la squadra italiana.
il rinvio è di Sensini, il colpo di testa di Veron e c'è l'errore da parte di Blanc, sfruttato stupendamente da Crespo e il Parma al 25esimo è in vantaggio. Antonioni in orizzontale per Bruno Conti, la finta, tiro di Conti e gol! Gol di Bruno Conti! Gol di Bruno Conti! E con un bel colpo di testa segna e Djorkaeff che batte dalla bandierina. E ancora gol, nuovamente Zinedine Zidane. Incredibile, si è sbloccato nella partita più importante. e siamo ancora sul 3-3. Drammatica partita fra Italia e Germania per l'ingresso in finale. Boninsegna ha saltato, shoot, passaggio, Rivera, rete Rivera, ancora 4-3, gol di Rivera. Che meravigliosa partita, ascoltatori italiani. Non ringrazieremo mai abbastanza i nostri giocatori per queste emozioni che ci offrono. Guardate Rivera, la finta che sbilancia Maier. 4-3 per l'Italia, ha segnato Rivera. Rinvio di Sebastiano Rossi direttamente su Eranio. Eranio per Georges Weah. Supera Sensini, ancora Georges Weah, fa fuori tutta la difesa della Lazio, Weah, ed è un grandissimo gol, quello di Georges Weah, fa tutto da solo, grandissimo gol di Weah. Ricomincia la Juventus, ancora Ferrara, sciabolato in profondità verso Del Piero, stop fantastico di Del Piero, incredibile aggancio, volante, prova il tiro, a rientrare ancora, incredibile, ancora lui, all'incrocio dei pali.
all'inizio della partita era stato Bertini a prendere Bonisegna, tiro di Bonisegna e il pareggio di Bonisegna. Bonisegna ha pareggiato al 38esimo. Ecco, rivediamo il primo scontro. Poi ecco Bonisegna in riva si scosta, lascia Bonisegna e la palla va verso la porta vuota. 1-1 fra Italia e Brasile nella finale di Città del Messico a 7 minuti dalla fine. Rimessa per la Juventus, Zambrotta, Zidane, Del Piero, triangolo, attenzione Zidane, limite dell'area, cerca lo spazio, lo trova incredibilmente, Zinedine Zidane, un grandissimo gol. La Lazio stava gestendo una vittoria, adesso deve cercare il pareggio con Signori, arriva il pareggio! Baiano, Rui Costa, destro per Batistuta, controllo con il petto, poi il numero di Batistuta, un gol strepitoso del capitano della Fiorentina. 2 minuti 12 secondi, Fiorentina 2, Inter 1. Nuovo passaggio in area per Pelé, Jairzinho, 3-1 per il Brasile, ha segnato Jairzinho. Il traversone, guardiamo il colpo di testa di Pelé, la correre di Jairzinho che batte Albertosi sull'uscita. Pronto, calcio d'inizio, battuto dall'Inter, pallone verso Lothar Matthäus, suo lancio lungo, la respinta e poi Matteoli, gol, Inter in vantaggio dopo nemmeno 10 secondi. The world of great beats. Rossi, Antonioni, Bettega, Rossi, Bettega e gol, ha segnato Bettega. La partita è stata naturalmente in mano degli argentini, ad ogni modo Bettega ci ha portato in vantaggio al 22esimo minuto. Agostini verso Vialli, la sua progressione, il tiro e il gol. Vialli batte Ravelli, gran gol di Gianluca Vialli. Boban, largo a cercare Donadoni e quelli del Milan si ritrovano alla meraviglia.
bravura loro, ma chiara difficoltà da parte del Barcellona. Donadoni in penetrazione, fuori Massaro, gol del Milan, strepitosa azione e gol di Massaro, ancora lui, ma stavolta è stato bravissimo Donadoni. Al 47esimo del primo tempo Massaro raddoppia con questa sventola che non lascia scampo a Zubizarreta. Boniek perde ancora palla, può ripartire la Fiorentina, attenzione, la Juventus è scoperta, possibilità di contropiede per la Fiorentina. Antonioni che dà via palla, poi traversone, ancora Antonioni, recupera il pallone, gol della Fiorentina. Verso Roberto Baggio, lo aggancia in qualche modo, riesce poi a recuperarlo, ancora Baggio, slalom, gol, grandissimo gol di Roberto Baggio. Everaldo, bel dribbling in slalom tra Giuliano Domenghini, De Sisti e poi ecco il lancio sulla sinistra per Jairzinho che ha cambiato posizione. Jairzinho, Pelé, Carlos Alberto e sono 4. Ed ora possiamo dire che la Coppa Rimè sta prendendo la strada di Rio de Janeiro. Galia, scambio con Roberto Baggio, il pallone, Casiraghi il destro, gol! Un destro che non perdona, quello di Pierluigi Casiraghi. Palla altissima, Baggio e poi c'è Schillaci, gol di Schillaci, prodezza ancora di Totò Schillaci e vedete l'entusiasmo degli azzurri, tiro di grande potenza e precisione di Totò Schillaci e risultato sbloccato al 21esimo del secondo tempo. Per la Juventus, Michel Platini sul pallone, parte Platini suo destro ed è gol!
il destro di Michel Platini che non perdona. Gol della Juventus. Che gol, Michel Platini. Ravanelli, Juventus 1, Ajax 0. Prende Oriali e ancora Oriali a terra. Fallo di Rummenigge su Oriali, battuta la punizione, cross di Gentile, gol, ha segnato Rossi. Di Rossi al 12° del secondo tempo. (1-0) per gli azzurri, 12° del secondo tempo. Guarneri a Facchetti. Mazzolino. Rete, ha segnato Mazzola. Mentre vediamo un contropiede del Milan, è Sormani a effettuarlo, cerca la luce, tira di sinistra, rete, 3-1, ha segnato Sormani. Siamo al 21° della ripresa. Sormani ha portate a 3 le reti per il Milan. Anni 1-0 per l'Italia, mancano 10 minuti e mezzo alla fine. Passaggio a Rivera, Altafini, rete, pareggio, Milan 1, Benfica 1, ha pareggiato Altafini. Benarrivo. Albertini, pallonetto, Roberto, tiro e gol! Raddoppio ancora di Roberto Baggio, 25° del primo tempo. Una grandissima Italia sta conducendo per 2-0 con doppietta di Roberto Baggio. Anche stavolta preciso, freddo in fase gol Roberto, ma molto bravi i compagni. Vedete la preparazione della manovra e poi il suggerimento, lo scatto a tempo in perfetta posizione da parte di Roberto Baggio. Il gol ancora sul secondo palo, quello più lontano, 2-0. Punizione per il Milan, Benetti e Chiarugi sul pallone. Parte Chiarugi, palla nell'angolo sinistro e gol. Milan in vantaggio a Salonico, Luciano Chiarugi. Benarrivo lo ferma con grande tempestività, applausi a Benarrivo. Caminero sta rientrando in campo, Berti, il lancio è per Signori da quest'altra parte per Roberto Baggio salta e segna Roberto Baggio al 42° del secondo tempo. Siamo sul 2-1 a nostro favore, mancano 2 minuti alla fine, al 90°, salvo recupero.
Careca, lo scambio, ancora Careca, dribbling su Mandorline Bianchi, ancora Careca, il tiro, il gol di Antonio Careca. Rinvio di Cabrini, Rossi, Conti, Tardelli, ancora Tardelli, tiro, Tardelli segna con un triangolo con Antonioni, gol di Tardelli all'11° minuto. Mazzola, De Sisti, Domenghini, De Sisti, Anastasi, rete splendida, rete di Anastasi, meravigliosa. Un passaggio di De Sisti e Anastasi ha raddoppiato. Fantastico il tiro al volo di Anastasi, 32esimo del primo tempo. Italia 2, Jugoslavia 0, ha raddoppiato Anastasi. Guardate il tiro al volo di Anastasi, splendido, imprendibile. Batistuta ed è il gol. Batistuta raddoppia, firma la doppietta e forse firma la coppa per la Fiorentina. Va a festeggiare proprio nell'ottica della nostra telecamera. Batigol, gran destro e riporta in vantaggio la Fiorentina dalla sua mattonella. Perfetto, batigol, ancora colpisce il pipistrello, doppietta. E questa Supercoppa italiana sembra della Fiorentina ma sembra totalmente dell'argentino. Karl-Heinz Rummenigge, la destra, dribbling, passa tra due avversari, Rummenigge, il sinistro, il gol, gran gol di Rummenigge. Massaro, Dino Baggio, largo per Donadoni che ora punta a Ferrer, va Ferrer su Donadoni, si prolunga il duello fra i due e poi l'inserimento per Dino Baggio che è un buon tiratore, parte il suo tiro e che gol, grandissimo gol di Dino Baggio al 25esimo del primo tempo. Dino Baggio fulmina su Bizarreta con una sventola straordinaria.
Un'Italia bene in campo, ben motivata, ben disegnata, passa in vantaggio con Dino Baggio al 25esimo del primo tempo. Tanto c'è questo intanto c'è Batti gol, prova con il destro, Eccolo qua, eccolo qua. È lui, Batistuta al Camp Nou, nello stadio di Ronaldo, 17esimo, numero che ha portato fortuna questo minuto del secondo tempo, è l'1-1, l'avevamo invocato.いい守備でした。ベラ。さあ抜けた。フリーだ。さあ全くフリーだ。ロベルト・バッジョが行く。後ろからバレリア行く。いやかわした。左足のシュート入った。ロベルト・バッジョ落ち着いていました。Ci avviciniamo alla mezz'ora di gioco del secondo tempo con il Brasile che conduce per 1-0 e ha naturalmente ora più spazi a disposizione. L'ottimo Kleberson, si sovrappone Cafu, converge Kleberson, la finta per Ronaldo, il destro, il gol! Ronaldo ancora, grandissima azione questa del Brasile. E Ronaldo segna il 2-0 che forse ha un sapore di condanna definitiva per la Germania e di ennesimo trionfo per il Brasile, vicinissimo a conquistare il suo quinto titolo mondiale. Ancora Ronaldo implacabile. Bella azione di Gerson che libera sulla sinistra l'altro terzino Everaldo. Poi interviene Jairzinho. L'ha fermato Facchetti ma tira. Gerson improvvisamente di sinistro e porta in vantaggio di nuovo il Brasile. Gerson al 21esimo del secondo tempo. Brasile 2, Italia 1. Ha segnato Gerson che ora sommerso dall'abbraccio dei suoi compagni e delle riserve. Un altro capovolgimento di fronte, adesso è la Roma che ci prova, Chierico, buon gioco di Chierico, palla in mezzo, Pruzzo, rovesciata, gol di Pruzzo, straordinario gol di Pruzzo in rovesciata. Rivera al centro, Rivera riceve, Sormani va a piazzarsi.
Olivera, colpo di tacco per Prati, Prati, tiro, 2-0, rete di Prati, 2-0 per il Milan, raddoppio di Prati. Lo Juve in avanti, Ravanelli, prolunga di testa per Roberto Baggio, lo scatto di Roberto Baggio, dribbling, si incuna in area Baggio, attenzione, fa tutto da solo e gran gol tra palle e portiere di Robby Baggio. Il tiro dalla bandierina di Libuda, ha toccato Seeler, Müller ha segnato, la Germania in vantaggio. Kehra e Purnic hanno tentato invano di servire Albertosi, Müller ha toccato fortunosamente la palla e l'ha portata in fondo al gol. Rivediamo questa azione, il colpo di testa di Seeler, ecco vedete a correre Kehra che cerca di servire Albertosi, si inserisce l'opportunista Müller che manda la palla verso la linea, quando Albertosi si volge indietro purtroppo la palla ha oltrepassato la linea. Müller ha portato in vantaggio la Germania al 6° minuto del primo tempo supplementare. Verso Inzaghi per uscire dall'area e ripiegare, poi il traversone, Conte, grandissimo gol di Conte, destro al volo, gran gesto tecnico di Conte, gol della Juventus. Lombardo, il cross dalla destra, Mancini al volo ed è un destro vincente, straordinario, devastante, il destro del Mancio, gol di Mancini. Boninsegna, Boninsegna, ancora Boninsegna, tiro,
rete, Boninsegna ha segnato, uno splendido tiro di Boninsegna di sinistro dal limite dell'area. Boninsegna, 8° minuto, Italia 1, Germania 0. Ecco, rivediamo l'azione di Boninsegna. Ha toccato riva, Boninsegna riconquista un pallone di sinistro. Ecco il grande tiro di sinistro di Boninsegna. Guardate come va verso l'angolo, il portiere nettamente in ritardo, 1-0. Tiro di sinistro di Boninsegna, 8° minuto del primo tempo, l'Italia è in vantaggio. Reto Bologna, il suo lancio verso Luiso, controllato da Costa Curta. Luiso, palleggio, rovesciata e gol. Rossi è battuto. Gran gol di Luiso. 3-2 per il Piacenza. Tolle Vorlage für Rivera. Noch immer Rivera. Na, vorbereitet jetzt Domenicini. Rivera. Und Tor. 3-1. Eine großartige Szene jetzt. Rivera hat Italien mit 3-1 in Führung gebracht. In der 64. Minute. Nein, es ist bereits die 70. Minute. Ancora West Ham. Paolo Di Canio si coordina e grandissimo gol di Paolo Di Canio. Viola, stiamo tornando i fantasmi del 94 quando la Fiorentina qui era in vantaggio 2-0, quella era la Fiorentina attaccata a Claudio Ranieri, c'era ovviamente Battistuta in avanti, qui Inzaghi, un gol straordinario, quello di Inzaghi al volo, un super gol da parte di Super Pippo Inzaghi, 3-2 per la Juventus nel gol più bello della partita. Voleva la palla dalla parte opposta Moriero che è marcato. Sartor prova a raggiungerlo, si coordina Moriero ed è un gol strepitoso. Moriero, ancora lui alla Maladier come ai tempi della Roma. L'Inter in vantaggio ed è un Eurogol davvero. La soddisfazione di Simoni, 25° minuto del primo tempo, l'Inter passa in vantaggio. San Siro trascina Shevchenko, ancora lui resiste una carica. Shevchenko punta all'area, Shevchenko, attenzione, il sinistro intelligentissimo che si infila in porta. Gol di Shevchenko al termine di un'azione personale. Always danger, lays it outside and finds Valdana. He can't turn. Maradona is there, rises above him. And is that goal going to be allowed?
magnifico gol di Gianluca Vialli. Splendido gol del giapponese Nakata, gol realizzato in mezza rovesciata su passaggio di Rapaic che aveva appena calciato un calcio di punizione. Davvero splendido il gol del giapponese Nakata, il tutto al 20°. Perugia dunque in vantaggio sul Piacenza per 1-0. Recupera ancora uno straordinario Figo, avanza lui, Zidane, una finta Zidane, numeri di Zidane a rete, fantastico Zidane, si è bevuto il suo diretto avversario Zidane e poi ha superato Molina, una partita assolutamente fantastica. Vieri si gira, Cristian Vieri, che gol di Vieri, grandissimo gol di Vieri, battuta la punizione in fretta, l'ha presa, si è girata, l'ha fatta girare all'incrocio, grande gol, vero fuori classe, 2-1, ma che sinistra giro alla Del Piero. Per Boksic resiste, mette in mezzo, Del Piero tocco e c'è il gol fantastico di Del Piero, una magia proprio lui al 18°, 2-1. C'è la squadra azzurra che bada al mantenimento del possesso di palla, mentre c'è il pressing furioso da parte degli inglesi che però non riescono ad arrivare sul pallone. Maccarone, grande giocata, attenzione Maccarone, qui diventa il tiro, grandissimo gol di Maccarone, un gol incredibile, ha girato l'avversario, poi una bomba di sinistro e il pallone che si è infilato alla destra di Paul Robinson e questi amici è un super gol.
Ronaldo. Tanto Ronaldo in possesso di palla, Ronaldo, la dà Zamorano, ancora Ronaldo, grande percussione Ronaldo, gol straordinario di Ronaldo, strepitosa prodezza ancora di Ronaldo, al 30° della ripresa, Ronaldo segna un gol capolavoro. Degli europei, l'Inghilterra. Tiro e rete, Gascogne. Scende da destra a Cafu. Il suo traversone lungo, Totti che si coordina e lascia partire un sinistro vincente. Straordinario gol di Totti. Briaschi che batte, la sfera però è andata verso i giocatori della Carossa, riprende Laudrup, tenta uno scambio, riceve Platini, attenzione, la possibilità del pareggio, tiro, rete! Subentra Rossi, Scirea, Bergomi, Scirea, Tardelli, gol, Tardelli, raddoppio, Tardelli, uno splendido gol di Tardelli, 2-0, Tardelli ha raddoppiato, uno splendido gol. Al 24esimo. Raddoppio di Tardelli, 24esimo del secondo tempo, 2 Italia, 0 Germania. If I could fly
you clip my wings. Watch me fall, but I'm at my peak. I can't climb above you, look right down, you'd see me. Circle above you, I'm in free fall. Come on, make my day. I'm high above you, don't turn away. I'm in free fall. Come on, make my day. Just need a little faith. I'm talking about love. I'm talking about love. I'm talking about love. I'm talking about love. If I could fly, you clip my wings. Watch me fall, but I'm at my peak. I can't climb above you, look right down, you'd see me. Circle above you, I'm in free fall. Come on, make my day. I'm high above you, don't turn away. I'm in free fall. Come on, make my day. Just need a little faith. I'm talking about love. I'm talking about love. On the rest of your life, this is the first day. This is the first day on the rest of your life. This is the first day. The sounds I heard, I'm sure, are only in my head. Walking away from your house. It's not the day I planned, it never is. Walking away from your house. This is the first day of the rest of your life. This is the first day, yeah. This is the first day of the rest of your life. This is the first day. Alla rimessa in gioco di Toston, Rivelino. Sul cross di Rivelino, colpo di testa di Pelé e il Brasile in vantaggio. Ha segnato Pelé al 18° minuto. Sul cross di Rivelino, che adesso rivedremo, Pelé di testa ha portato in vantaggio il Brasile. Giannini da Baggio, per terra Bielik, triangolazione Baggio, Baggio che converge, Baggio, finta di Baggio, tiro, grandissimo gol di Baggio, grandissima impresa di Baggio, veramente bravo, ha fatto una cosa che veramente fa esplodere giustamente l'Olimpico. E naturalmente festa grande sugli spalti dell'Olimpico, esecuzione da manuale di Roberto Baggio. Joker. Tocco morbido, bello per Zidane, la calcio splendido, Zidane, rete, stupendo gol di Zidane.
la Roma, serie di macchi ribatti, poi Totti, buonissima posizione Totti, colpo di classe, ancora Totti e palla in rete, gol di straordinaria classe di Francesco Totti. Boksic che è molto abile ad andare a catturare il pallone, serve Deschamps, ora la Juventus ha gli spazi in cui può inserirsi, vediamo Zidane, attenzione, dribbla tutti quanti, un gol stupendo del francese e la Juventus passa sul 4-1, ancora una doppietta, un gol al 33esimo di Amoruso, un gol al 34esimo di Zidane, più o meno quello che era accaduto nel primo tempo agli stessi minuti, 2 gol nel primo tempo, 2 gol nella ripresa, fantastico. Ronaldo, attenzione, attende Winter davanti a lui, Ronaldo entra in area, fa tutto da solo, gran gol di Ronaldo, fulmine azione personale di Ronaldo, fantastico gol dell'Inter. Sempre 0-0 il punteggio, il lancio in avanti di Di Livio, Del Piero, prova Del Piero il cross, Inzaghi rovesciata, rete, straordinario gol di Filippo Inzaghi, la Juventus è in vantaggio al 17esimo del primo tempo ed è davvero un Eurogol, che bellezza! È partito Montella in posizione di ala destra, lo insegue Giulti, va in sovrapposizione Cafu, insiste Montella, saltare Giulti, Montella, prova il pallonetto, straordinario gol di Montella, 1-1, splendido gol di Vincenzo Montella, 1-1 al 19esimo del secondo tempo, che rete ragazzi! Resiste Stanic, colpo di tacco per Fusero, ottima giocata di Stanic, dietro c'è Chiesa, Crespo e ancora il numero di Crespo, come spesso è accaduto in questa stagione,
Gol straordinario di Tacco e il Parma ribalta la situazione ora. La Coppa Italia prende la strada di Parma. Comincia Albertini, Rui Costa alza il pallone, quasi mette fuori tempo Montero, Cavi Moreno bene, Shevchenko nello spazio, va via Shevchenko, accelera, salta tutti Shevchenko, cerca la conclusione, Andrei Shevchenko, un gol strepitoso, un gol straordinario, Fabio, incredibile, ha saltato 3 giocatori. Eccolo qui, Shevchenko va via a tutti. Poi guarda Buffon, è fuori, è impossibile metterla girato così. E la incrocia in pallonetto sul palo opposto. Questo è un gol da fenomeno. Dopo il gol di UEA che salta tutti con il Verone e va in porta, forse è il gol più bello che abbia visto negli ultimi 10 anni a Milano. Recupera Recoba. Attenzione Recoba, tiro, gol di Alvaro Recoba, nulla da fare per Roccati, Alvaro Recoba da centrocampo. Rui Costa, sponda morbida, Chiesa, Irish, penetra, Irish, c'è Battistuta dall'altra parte, Irish, doppia finta. Cerca Battistuta, eccolo, Battistuta 1-2, Winterburn, il tiro e il gol incredibile! Batigol, un destro fulminante all'incrocio dei pali! Per l'Inter da buona posizione, palla però sulla barriera. Riccardo Ferri poi rimette in mezzo, attenzione Rummenigge, palla in rete. Straordinario gol in acrobazia di Karl-Heinz Rummenigge, gol dell'Inter. Montella per Totti, si fa vedere Cafù, prova Totti, il pallonetto, Totti! Rete di Francesco Totti! No, or I'm Patsy Cline, I'm country and soul, I'm a used car salesman, questa è una punizione da vedere, perché sempre sono da seguire le punizioni del piede magico di Roberto Carlos. Addirittura ci prova da 3/4 di campo. Vediamo quello che succede. Il tiro, splendido
splendido gol, fantastico gol di Roberto Carlos. Il sesto Mihajlovic e c'è il gol della Lazio, un gol incredibile, quello di Roberto Mancini. Guardate cosa fa Mancini, un gol stupendo, questo è davvero il gol dell'anno, un gol meraviglioso di un giocatore splendido. Incredibile, strepitoso il gol di Savicevic, eccezionale, 3-0 per il Milan e Savicevic incredibile. ...44 minuti, 30 secondi, Helguera tocca sulla sinistra, Roberto Carlos. Zinedine Zidane! Grandissimo gol di Marco Van Basten. Maradona turns like a little eel and comes away from trouble. Little squat man comes inside Budger, leaves him for dead. Outside Fennick leaves him for dead and puts the ball away. And that is why Maradona is the greatest player in the world. He buried the English defence. He picked up that ball 40 yards out.
First he left one man for dead, first he went past Saxon. It's a goal of great quality by a player of the greatest quality. It's England 0, Argentina 2. The first goal should never have been allowed. That Maradona has put the seal on his greatness. He's left it thumbprint on this World Cup. He scored a goal that England just couldn't cope with. They couldn't face up to. It was beyond their ability. It's England 0, Diego Maradona 2. Extraordinario de la historia del Mundial. Diego Armando Maradona.